Benvenuti, 12 in punto, come sempre, puntuali. Benvenuti a Focus TG, insieme fino alle 13:30. Fin qui nulla di nuovo, solito appuntamento quotidiano. Voi intanto a casa fate quello che dovete fare, ascoltateci, poi quando passate davanti alla TV vi fermate a guardare i servizi che vi interessano. Insomma, cerchiamo di tenervi compagnia fino alle 13:30 con tutto quello che riguarda l'attualità. L'attualità significa quello che avviene nel nostro nord-est, che sta avvenendo in queste ore, che è avvenuto di recente, quello anche che avverrà, quindi qualche appuntamento sicuramente anche per i prossimi giorni. Certo, i temi principali di attualità sono ancora il Vajont, di cui abbiamo parlato molto ieri con le nostre dirette fino a tarda sera, per raccontarvi tutte sia le testimonianze ma anche le iniziative che ci sono state, a partire dalla prestigiosa presenza a Longarone del Capo dello Stato Sergio Mattarella. Quindi Vajont è sicuramente un tema. Oggi c'è qualche novità che riguarda però anche la tragedia dell'autobus di Mestre, quell'autobus che si è rovesciato ed è caduto dal cavalcavia con i 21 morti e i tanti feriti. Abbiamo qualche aggiornamento che poi andremo a sentire direttamente dalla voce di Anna Maria Parisi, che insomma, si sta spostando a Mestre per raccogliere informazioni. E poi naturalmente la vicenda di Israele, con i tanti italiani, i tanti veneti che sono riusciti a tornare, sono bloccati lì, stanno cercando di tornare, insomma le testimonianze che le nostre redazioni stanno raccogliendo. Allora, come sempre iniziamo un po' anche dalla cronaca, mescoliamo un po' le carte per raccogliere informazioni dalle nostre varie redazioni che sono al lavoro, però effettivamente insomma, la notizia di Israele è una notizia che è sia di cronaca che diciamo legata per certi versi al nostro territorio, appunto per la presenza di tante persone che sono state lì o sono tornate da poco. Uno degli aspetti, quindi uno dei risvolti di quello che sta accadendo in Israele è che un po' tutte le nostre città, specie le nostre del nord-est, hanno degli obiettivi sensibili, quindi il ghetto ebraico, le sinagoghe, ci sono dei luoghi che diventano purtroppo possibile bersaglio per degli attentati terroristici, quindi il pericolo è nuovamente salito dopo quello che è accaduto e che sta accadendo. Quindi a Padova c'è stato un vertice in prefettura per potenziare la vigilanza dove? Nella zona del ghetto ebraico, quindi siamo in pieno centro storico dove c'è il cosiddetto ghetto ebraico e soprattutto la sinagoga, che è bellissima tra l'altro. Allora vediamo questo servizio. Una decisione in via precauzionale ma che dà la misura delle ripercussioni della crisi seguita agli attacchi di Hamas contro Israele lungo la striscia di Gaza e la conseguente controffensiva. Ieri, dopo un vertice in prefettura a Padova, è stata disposta l'intensificazione dei controlli sugli obiettivi sensibili della comunità ebraica padovana, in particolare la sinagoga, il museo ebraico e la zona del ghetto in generale. Il prefetto ha incontrato il questore, i comandanti di carabinieri e guardia di finanza e il presidente della comunità ebraica padovana per mettere in campo un potenziamento della sicurezza con passaggi continui di pattuglia in tutta la zona del ghetto di Padova. Si tratta di fatto delle stesse misure di sorveglianza che si applicano ai luoghi di culto e alla cultura ebraica durante le giornate di particolari celebrazioni e ricorrenze. Nonostante non ci siano evidenze di minacce reali, l'allerta resta alta dato che la comunità ebraica di Padova conta circa 200 membri. Eccoci tornati. Allora, questo è uno dei risvolti sicuramente. L'altro risvolto è quello delle persone che sono bloccate o comunque che vivono in Israele. Sono molte con doppio passaporto, ovviamente la situazione non è facile nemmeno per loro. Ecco, abbiamo ad esempio una testimonianza insomma, molto forte di una ragazza, di una cooperante che si trova ad Hebron, abita lì e sta lavorando lì in questo momento, e allora Valentina Visentini ha raccolto da Hebron la testimonianza di questa ragazza. Sentiamo. Io sto bene, nel senso che l'importante in queste situazioni è non andare nel panico, credo. Per quanto riguarda la situazione qua a Hebron, adesso a 2 giorni insomma dall'inizio
di questa guerra è più calma. Il primo giorno è stato quello con più tensioni, ci sono stati degli scontri nella città tra i militari israeliani e gruppi di giovani ragazzi palestinesi. Il racconto di Francesca Campanini, la cooperante padovana d'adozione, si trova in questo periodo a Hebron nel mezzo del conflitto israelo-palestinese. La prima giornata del 7 ottobre è stata caratterizzata da questo tipo di scontri. Io sono in un ostello che è molto vicino a un checkpoint e quindi ho visto quelli più vicini, ma ce ne sono stati diversi. Ci sono state anche delle vittime tra i ragazzi palestinesi, non tra i soldati israeliani. È una situazione molto tesa, anche se oggi, racconta, è riuscita ad uscire dal suo ostello. Io adesso sto uscendo, sto andando a prendere da mangiare, sto andando a fare una camminata. Ovviamente non nelle zone che possono essere più rischiose. Una cosa più complicata invece è spostarsi all'interno della West Bank, cioè uscire anche proprio dalle città e entrare in altre città. Cioè, per esempio, andare da Hebron a Betlemme è molto difficile, o da altre città in West Bank, perché gli israeliani stanno chiudendo le entrate e le uscite dalle città con checkpoint. Gli scontri tra soldati israeliani e gruppi di palestinesi, ci spiega la cooperante che a Padova ha studiato e fatto stage, si concentrano ai checkpoint. Hebron è l'unica città della Cisgiordania in cui gli insediamenti israeliani sono all'interno della città. È divisa tra una zona sotto il completo controllo militare israeliano, dove ci sono questi insediamenti e i soldati, e una zona invece sotto il controllo dell'autorità nazionale palestinese. Ci sono checkpoint in moltissimi punti per l'appunto della città, e solitamente è proprio nei pressi di questi checkpoint che si concentrano gli scontri. E questa è la testimonianza raccolta da Valentina Visentin. Altre testimonianze sicuramente le nostre redazioni le stanno cercando e ne avremo insomma da mostrarvi e da farvi sentire. Adesso torniamo, dico torniamo perché siamo stati a lungo ieri nel Bellunese con il 60° anniversario della strage del Vajont, quindi grande impegno per la nostra collega Tiziana Bolognani, che oggi ritroviamo, anche se per una vicenda diversa. Buongiorno Tiziana, intanto quella vicenda che risale al 6 luglio, quando un'auto guidata da una donna tedesca falciò una famiglia che era sul marciapiede a Santo Stefano di Cadore. E quindi chiedo a Tiziana, che saluto, che novità ci sono, se ci sono novità su questo. Sì, buongiorno Federico. Allora, noi siamo ritornati a Santo Stefano di Cadore in via Udine perché quest'oggi la Procura della Repubblica di Belluno assieme ai Carabinieri ha deciso di eseguire un esperimento giudiziale, così si chiama, non un incidente probatorio, un esperimento giudiziale per ricostruire l'esatta dinamica dell'incidente che lo scorso 3 luglio causò la morte di 3 persone, Marco Antoniello con il suo piccolo Mattia e Maria Grazia Zuin. Percorrevano questo tratto di strada quando Angelica Hutter, a bordo della sua vettura, li travolse e uccidendoli ad una velocità che sin dalle primissime settimane di indagini fu rilevata di circa 40 km orari, superiori al limite imposto dal gestore della strada, cioè dei 50 km orari. La Procura della Repubblica, così come ci ha detto il procuratore capo Paolo Luca, ha deciso di non cristallizzare, ma di capire, perlomeno simulandolo, che cosa accadde quel drammatico pomeriggio del 6 luglio scorso. Presenti sia l'avvocato di Angelica Hutter, l'avvocato Giuseppe Triolo del Foro di Belluno, e Mario Piacenti, che è il consulente incaricato dalla famiglia attraverso lo studio 3A che sta seguendo per l'appunto le famiglie Potente e Antoniello di
Favaro Veneto. L'indagine al momento è secretata, quindi né i consulenti né l'avvocato difensore di Angelica Hutter ha avuto modo di accedere agli atti. Abbiamo chiesto al procuratore quanto tempo ancora Angelica Hutter potrà restare rinchiusa in carcere. Lo ricordiamo, è in carcere dalla sera del 6 luglio nella casa circondariale femminile di Venezia, la Giudecca. Ebbene, mancano davvero pochissime settimane. Entro queste settimane il giudice può chiederne il rinvio a giudizio, ma sino a questo momento mancano elementi, fatto salva l'accusa di omicidio stradale plurimo. Questo è quanto vi possiamo riferire sino a questo momento. Per le interviste e gli approfondimenti naturalmente vi do l'appuntamento ai nostri telegiornali di questa sera. Posso chiedere anche un piccolissimo commento su ieri? Che giornata è stata anche dal tuo punto di vista, insomma, come hai concluso la giornata, con quali emozioni? Parlo del Vajont. È stata particolarmente emozionante la giornata, certo, è stata molto emozionante la giornata di ieri, che si è conclusa poi con l'approfondimento giornalistico di ieri sera su Antenna 3 con Ring, con il nostro vice direttore Ferdinando Avarino, per ripercorrere ma anche per arrivare tutti insieme all'orario fatidico del distacco della frana alle 22:39. È stato un momento che abbiamo vissuto seguendo in diretta la lucciolata che è stata organizzata e che viene ogni anno organizzata dagli abitanti di Erto e Casso e che si conclude immediatamente a ridosso del coronamento della diga. Quello alle 22:39 è stato sicuramente il momento di massima commozione, che già era culminata al mattino con la visita del Capo dello Stato al cimitero monumentale delle vittime del Vajont a Fortonia, l'incontro con i sopravvissuti e poi la parte istituzionale nel piazzale dedicato a Marco Paolini, alla diga del Vajont in comune di Erto e Casso, con tutti i rappresentanti istituzionali, con il monito affinché tutto questo non accada più, ma sicuramente anche con un grande impegno a nome della Repubblica Italiana affinché gli atti processuali del Vajont da L'Aquila, dove si trovano attualmente e dove finirono dopo il 1968, dopo la prima sentenza del giudice istruttore Mario Fabri, finirono per legittima suspicione. Da quel luogo, da L'Aquila, devono ritornare a Belluno. L'impegno in questo senso molto forte, sottolineato da 3 scroscianti applausi delle istituzioni presenti in diga ieri, l'impegno del Presidente Sergio Mattarella. Federico. Sì, grazie Tiziana anche per aver un po' ripercorso quello che è accaduto ieri. Grazie a te. Buon lavoro, grazie a te, a Stefano Bozzi e sì, poi ieri sera, insomma, chi ha seguito Focus ha visto che abbiamo fatto numerosi collegamenti con la diga, proprio con questa lucciolata degli abitanti di Erto e di Casso che si sono riuniti, ritrovati queste due comunità e hanno deposto queste luci proprio diciamo a pochi metri dalla diga, e quindi insomma abbiamo seguito a lungo quello che era accaduto. E poi torniamo a parlare anche del Vajont, perché direi insomma un po' di immagini e di interviste è bene risentirle e rivederle per chi le ha perse ieri, quindi apriremo una pagina anche su questo. Stiamo un po' sulla cronaca, andiamo a Vicenza adesso per parlare dei cosiddetti PFAS, queste sostanze che hanno fatto tanto discutere, trovate, non trovate nell'acqua in alcune zone della provincia di Vicenza. Facciamo un po' il punto della situazione, credo che ci siano degli sviluppi tra l'altro che riguardano le società idriche, ci racconta tutto Daniele Garbin. Mi sembra abbastanza evidente che l'evento di cui parliamo in questo processo, quindi l'avvelenamento e
il disastro, così come anche l'inquinamento, che sono i 3 capi di imputazione di cui fondamentalmente si discute, abbia le caratteristiche della permanenza. Per questo motivo, nell'ultima udienza del processo sull'inquinamento dei FAS, gli avvocati di parte civile delle società Acque del Chiampo, Viacqua, Acque Venete e Acque Veronesi intendono scongiurare la prescrizione dei reati oggetto delle imputazioni a carico dei 15 manager di Miteni, ICG e Mitsubishi Corporation. I legali hanno chiesto formalmente alla Procura della Repubblica di modificare il capo di imputazione, che è circoscritto a tempi storici ben precisi di oltre 10 anni fa. I periti tecnici di parte civile, il geologo Pierluigi Bullo e il professore ordinario di chimica all'Università di Padova Antonio Marcomini hanno dichiarato ai giudici della Corte d'Assise del Tribunale di Vicenza che le sostanze perfluoroalchiliche non sono degradabili e a causa della loro persistenza possono rimanere nell'ambiente per centinaia d'anni. Inevitabile dunque la richiesta di modifica del capo di imputazione. In modo che si possa contestare la continuazione dell'evento e evitare anche i rischi di prescrizione del reato. Tra l'altro questa richiesta è funzionale a assicurare la più ampia tutela della cittadinanza, che nel caso di malaugurata conclusione di un processo di questo genere, che è destinato a durare ancora moltissimo tempo, con una eventuale dichiarazione di prescrizione, si vedrebbero esposti al rischio del pagamento in bolletta dei costi delle riparazioni ambientali. Dunque le vicende dei FAS con il processo e le novità, gli aggiornamenti che ci ha mandato Daniele Garbin da Vicenza. Adesso ancora cronaca, Padova, dove c'è una brutta storia, una vicenda che coinvolge un primario di un ospedale padovano accusato di molestie da una dottoressa del suo reparto, e ora il primario rischia il processo. Rischia il processo con l'accusa gravissima di violenza sessuale aggravata ai danni di un medico sottoposto. Un primario all'epoca dei fatti in servizio in un ospedale padovano è stato denunciato da una dottoressa del suo reparto di una presunta molestia sessuale avvenuta durante un convegno a Negrar. Il GUP della Procura di Verona deciderà la prossima settimana se rinviare a giudizio il primario. I fatti, secondo la denuncia e la segnalazione fatta alla direzione della struttura sanitaria in cui 2 medici operano, risalgono all'inizio del 2022, quando il primario e la dottoressa del suo reparto sono impegnati in un convegno fuori provincia. In quell'occasione l'uomo avrebbe tentato un approccio sessuale esplicito nelle parole e nei gesti. Nonostante il rifiuto della donna, insiste. Proprio quell'insistenza ha spinto la dottoressa a segnalare l'episodio. Il procedimento disciplinare verso il primario è stato sospeso in attesa della decisione del giudice. Nel frattempo i due continuano a lavorare insieme nonostante la dottoressa abbia chiesto più volte un suo allontanamento dal reparto. Adesso una vicenda, eccoci tornati, intanto sono le 12:18, siamo insieme con Focus TG da mezzogiorno fino all'1:30, ve lo ricordo, saremo in compagnia e adesso la cronaca è una cronaca un po' anche legata al Covid, ai bonus e quindi questa liquidità che arriva dallo Stato per far fronte alla crisi provocata dalla pandemia, ma un imprenditore trevigiano, quei soldi che ha avuto, se li è giocati in borsa. Ovviamente non lo poteva fare, c'è stata un'indagine della Guardia di Finanza che l'ha scoperto. Sentiamo un po' più i dettagli di questa vicenda. Abbiamo scoperto che un imprenditore trevigiano attivo nel settore del trasporto merci su strada durante la pandemia da Covid-19 ha utilizzato in modo indebito il finanziamento che aveva ottenuto per l'importo di 25.000 euro. Questo importo doveva essere utilizzato per affrontare e superare la situazione di crisi derivante dalla pandemia. La Procura chiederà il processo per un imprenditore cinquantenne di un comune a nord di Treviso a cui la Guardia di Finanza contesta l'utilizzo distorto dei fondi pubblici percepiti. L'indagato aveva ricevuto i 25.000 euro grazie al decreto liquidità, uno degli strumenti messi in campo dal governo per sostenere le aziende in crisi a causa del Covid. Ma il soggetto in questione quei soldi non li aveva utilizzati per riequilibrare i conti. In effetti, dagli accertamenti bancari è emerso che l'importo è stato dapprima dirottato sul conto corrente del coniuge
dopodiché sono stati acquistati dei titoli di un primario istituto bancario italiano. In buona sostanza il cinquantenne quei soldi li ha usati per speculare in borsa. La moglie ha comprato le azioni il giorno dopo aver ricevuto il bonifico sul conto. L'imprenditore non sarebbe peraltro l'unico furbetto ad aver avuto accesso a questo finanziamento garantito dallo Stato senza averne un reale titolo. Nel suo caso è stata una segnalazione antiriciclaggio da parte della banca a far emergere il raggiro. È stato denunciato per il reato di malversazione di erogazioni pubbliche, che prevede la reclusione fino a 4 anni. Ancora la cronaca e andiamo a Vicenza, anzi precisamente in provincia di Vicenza, a Schio, perché nel centro storico di Schio c'è stata una maxi operazione antidroga da parte dei carabinieri, insomma, quindi si stringe un po' la morsa delle forze dell'ordine non solo a Vicenza ma anche in provincia. Ovviamente la polizia, i carabinieri, insomma il questore abbiamo visto è molto attivo su questo fronte, ma anche i carabinieri, e lo stiamo per vedere, sono molto attenti. Il bilancio è di 3 arresti e di 11 denunce. Sentiamo il servizio, anzi vediamo il servizio di Luisa Bertini. Blitz antidroga dei carabinieri a Schio, il cui bilancio è di 3 arresti e 11 denunce. L'indagine, sviluppata dal nucleo operativo e radiomobile, nasce dalle segnalazioni dei cittadini che lamentavano episodi di spaccio in varie zone del centro, vicino al Duomo, in via Baccarini e via Capitano Sella. Le investigazioni sviluppate nei mesi scorsi hanno permesso di individuare un gruppo di cittadini nigeriani dediti allo spaccio di cocaina ed eroina. Pertanto la Procura della Repubblica di Vicenza ha emesso dei decreti di perquisizione a carico degli indagati per detenzione e spaccio di stupefacenti e di un negozio di alimentari di Schio, il cui titolare non risulta indagato, luogo dove gli indagati gravitavano e incontravano la clientela. Le perquisizioni sono scattate all'alba e hanno permesso di trovare svariate dosi tra cocaina, eroina e marijuana, oltre al denaro contante ritenuto provento delle attività illecite. In un'abitazione la sostanza era stata nascosta nel cestello della lavatrice, mentre in altri casi all'interno di valigie. A conclusione delle perquisizioni, gli uomini dell'Arma hanno arrestato in flagranza di reato 3 cittadini nigeriani trovati in possesso di cocaina ed eroina già suddivise in dosi e pronte per lo spaccio. Gli arrestati sono stati condotti in carcere in attesa dell'udienza di convalida. L'esercizio commerciale, all'interno del quale non è stato rinvenuto stupefacente, è stato sottoposto al controllo del NAS di Padova e del Dipartimento di Prevenzione dell'ULSS 7, che hanno constatato delle violazioni amministrative per carenze igienico-sanitarie e la mancata attuazione del piano di autocontrollo. Inoltre, personale del Dipartimento di Prevenzione dell'ULSS 7 ha proceduto alla sospensione dell'attività e alla contestazione circa la mancata rintracciabilità di alcuni alimenti. A conclusione dell'attività investigativa, numerosi sono gli assuntori di età compresa tra i 20 e i 50 anni, per lo più scledensi e dei comuni limitrofi, che saranno segnalati alla Prefettura di Vicenza quali assuntori di stupefacenti. Grazie a Luisa Bertini, la cronaca dunque con questi controlli dei carabinieri. Volevo mostrarvi qualche pagina dei giornali online, ma prima ovviamente precedenza come sempre ai collegamenti, alla diretta, a chi sta lavorando sul territorio, all'aperto. Tante volte insomma i nostri colleghi sono lì in attesa del collegamento con ospiti che magari hanno fretta, quindi bisogna sempre, secondo me, dare la precedenza a loro, perché insomma hanno il polso della situazione proprio sul campo. Allora Valentina Visentina è a Padova, anche se in realtà è da sola, ma quindi è lei che ci racconterà degli sviluppi su quello che è una delle opere, su quella che è una delle opere principali dei prossimi anni a Padova, ovvero il tram. Cosa c'è di nuovo, Valentina? Raccontaci dove sei. Sì, buongiorno Federico, infatti siamo venuti a vedere oggi come procedono i lavori per la realizzazione della seconda linea del tram, quella che tra pochi anni collegherà la stazione con il quartiere di Volta Barozzo. È un'opera, come ben dicevi, molto attesa in città, a cui poi seguirà, anzi quasi in contemporanea, anche la realizzazione della terza linea, quella più estesa, la più lunga, che addirittura unisce 2 comuni della cintura urbana a Padova, ovvero Vigone
Monza, poi Padova e Rubano. Siamo venuti oggi a vedere e a fare un po' il punto di come stanno procedendo i lavori, perché dopo un'estate a ritmo spedito con i lavori che hanno interessato la parte vicino al liceo Cornaro, ora il cantiere, con l'aiuto di Cristian Roque Allende, lo stiamo vedendo, procede in direzione sud verso il quartiere di Volta Barozzo. Lo vedete alle mie spalle, quello che è insomma un pezzo del tracciato che porta verso sud. Io mi trovo esattamente in un punto di congiunzione poi tra proprio il centro città con il quartiere di Volta Barozzo, che è rappresentato dal ponte scaricatore che adesso state vedendo. Ebbene, a novembre il cantiere si sposterà proprio qui, perché inizieranno i lavori per la costruzione del nuovo ponte sul canale scaricatore, dove dovrà appunto scorrere la linea del tram, che dovrebbe essere pronta per la primavera del 2025. Quindi insomma mancano poco più di 18 mesi per il completamento di questa opera molto importante. I lavori contemporaneamente proseguono anche con le opere accessorie che stanno interessando tutta la città, e quindi ovviamente non mancano i disagi. Ci sono molti ingorghi, soprattutto quelli che sono stati segnalati nei giorni scorsi nella zona vicino agli ospedali, tra via Giustiniani e via San Massimo, dove appunto sono in corso alcuni cantieri che dovrebbero portare alla realizzazione dei sottoservizi per la realizzazione della linea SIR 3, che si chiama SIR 3 ma io lo ricordo sempre è la seconda linea del tram. Dunque vedete come procedono i lavori. C'è soddisfazione da parte dell'assessore alla mobilità Ragona, che ha spiegato come insomma il cronoprogramma non può che essere rispettato, perché soprattutto per quanto riguarda la realizzazione, quella della terza linea, ci sono in ballo fondi PNRR e quindi l'opera deve essere assolutamente pronta entro il 2026. Con queste due opere la viabilità padovana cambierà, perché si dà una spinta ulteriore verso una mobilità sostenibile, collegando quelli che sono insomma i quartieri più popolosi della città, perché la prima linea del tram invece collega la stazione con l'Arcella e la Guizza, e unendo queste tre linee ci sarà un interscambio che parte proprio dalla stazione di Padova, dove poi insomma è prevista anche l'opera dell'alta velocità, tutto all'insegna di una mobilità sostenibile, come viene auspicato dal sindaco Sergio Giordani. Da Padova è tutto, restituisco la linea allo studio. Volevo solo chiederti se prima parlavi di disagi in qualche zona della città, dov'è che ci sono le proteste maggiori? Allora, code sono registrate in questi giorni perché è in corso un cantiere proprio vicino all'ospedale, quindi parliamo di via Fallopio, via San Massimo, via Giustiniani. Questo è dove si sono registrati alcuni disagi, ma con grosse ripercussioni anche verso il quadrante della stazione, quindi verso il Park Pace e via Tommaseo, in vista dell'arrivo della stazione. Qui per il momento, dove mi trovo io, non ci sono particolari disagi, perché come lo vedete il tratto interessato costeggia l'arteria principale che collega via Facciolati al quartiere di Volta Barozzo, quindi qui per il momento non ci sono disagi al traffico, anche se, come vi abbiamo raccontato quest'estate, le polemiche qui si concentrano soprattutto per il taglio degli alberi lungo la passeggiata Bianchini, un taglio di piante che nei piani del comune era previsto proprio per lasciare spazio alla linea e che verranno poi sostituiti con nuovi piante e arbusti, ma che ha fatto molto arrabbiare i cittadini e soprattutto l'associazione Rotaie, che si sta battendo sempre da anni contro la realizzazione di questa linea del tram. Quindi insomma ovviamente è un'opera che divide la città tra i favorevoli e i contrari, come lo era stato per la prima linea del tram. Anche in questi anni non sono mai mancate le polemiche anche per la realizzazione di questa seconda linea. Grazie mille Valentina, grazie a te Cristian Roque Allende, e quindi non si torna indietro, per cui direi che insomma è giusto ascoltare i cittadini, giusto sentire le loro voci, però siamo a un punto in cui difficilmente si potrà tornare indietro. Vi mostro, vi avevo detto prima del prossimo servizio, qualche titolo dei nostri giornali online, partendo dal Gazzettino, che ha la notizia principale che arriva
da Israele. Come vi dicevo, tutti stanno un po' cercando testimonianze di chi è lì. Grido d'allarme di una friulana bloccata in Israele: ci stanno bombardando, siamo in un bunker, venite a prenderci, con aerei militari, anche 3 triestini fra i riservisti chiamati alle armi. Si tratta in questi casi di persone che hanno il doppio passaporto, che vivono in Israele. Leggevo che in queste ore 2 aerei militari dell'aeronautica italiana stanno infatti partendo per andare a recuperare circa 200 italiani che sono bloccati lì. Anche qui altra storia: Gianluca Alberti e 2 amici dipendenti di Veritas bloccati a Tel Aviv. Siamo sotto le bombe, quindi sicuramente immagini molto forti. Poi anche questa notizia è abbastanza inquietante, con una perdita dalla centrale nucleare di Krško a 120 km da Trieste. Allarme in Slovenia, spento il reattore. Il Mattino di Padova invece ci racconta della vicenda di cui abbiamo parlato poco fa con il servizio della redazione di Padova: violenza sessuale su una dottoressa, ha chiesto il processo per il primario padovano. E poi altre notizie, tra cui Flavio Zanonato, l'ex sindaco di Padova, nuovo presidente del Conservatorio Pollini, e gli attacchi di Hamas, paura per 2 comitive di veneti in Israele, i razzi, poi il caos. Fateci tornare, come ho detto c'è in corso un'operazione da parte dell'aeronautica militare. Torniamo a Vicenza, andiamo ancora con la cronaca e poi ci collegheremo fra un po' anche con Venezia. Vi avevo raccontato che ci sono novità anche da lì per quello che riguarda la vicenda dell'autobus caduto dal cavalcavia. Dicevo, andiamo a Vicenza perché a Cornedo Vicentino, per la precisione, quindi in provincia, arriva la stretta dell'amministrazione e della polizia locale della Valle dell'Agno sui motorini che fanno troppo rumore o che sono fuori regola o che hanno alla guida giovani, dico giovani perché per lo più si tratta di questo, spericolati. Sono state elevate 12 contravvenzioni. Scatta la stretta sulle scorribande estive di ragazzi a bordo di motorini rumorosi e le spericolate evoluzioni alla guida che mettevano a rischio non solo i giovani stessi ma anche gli altri utenti della strada. Dopo le numerose segnalazioni da parte dei residenti di Cornedo, il comando di polizia locale Valle Agno ha effettuato un servizio di controllo mirato, soprattutto nelle vie residenziali come via Volta, via Giacomuni e piazza Sant'Andrea Cereda. Sono stato coinvolto da parte di molti cittadini su una problematica molto sentita, ovvero i motorini truccati, i motorini di ragazzi un po' sconsiderati nell'uso di questi ciclomotori su strada e anche Chiasso e Baccano durante le serate estive. Con il Consorzio di Polizia Locale Valle Agno abbiamo messo in atto tutta una serie di controlli specifici su motorini truccati e sul rispetto delle norme del codice della strada da parte di questi neopatentati che hanno fatto delle scorribande su tutto il nostro territorio. Numeri importanti riportati nel rapporto del Consorzio Polizia Valle Agno, che ha elevato una dozzina di contravvenzioni che vanno dalla guida con mezzi truccati alla guida spericolata, senza mani, zigzagando o alzando la ruota anteriore, o alla guida con l'utilizzo di dispositivi come smartphone o cuffie. In alcuni casi anche senza copertura assicurativa. Alcune sanzioni sono state elevate a giovani che procedevano in maniera pericolosa a bordo di monopattini elettrici. Sanzioni che vanno da 87 euro a più di 900 euro nei casi più gravi. Nessun intento punitivo verso i giovani, ha specificato il sindaco Lanaro, ma solo di rispetto della serenità della comunità e delle regole. I numeri sono importanti, i numeri si sono visti proprio in un rapporto che ho avuto in questi giorni dal Consorzio di Polizia Locale Valle Agno. Anche questa è una tematica che mi sta molto a cuore, che ci sta molto a cuore come amministrazione e che continueremo a monitorare e a fare dei servizi puntuali proprio per la repressione di questi fenomeni. Infine l'impegno della Polizia Locale si rivolge non solo al controllo ma anche alla prevenzione, pertanto sono stati proposti incontri formativi alle scuole. Eccoci tornati in studio, andiamo subito a Mestre. Chiedo scusa ad Anna Maria Parisi, l'ho fatta aspettare, lei e il suo ospite sono pronti per raccontarci
Gli sviluppi sulla tragedia dell'autobus di Mestre. Dove siete, Anna Maria, e cosa succede oggi? Sì, buongiorno Federico, non preoccuparti, io ero qui con il direttore generale della ULSS 3 Serenissima, Edgardo Contato, che ringrazio. Buongiorno. Grazie direttore. Stavamo disquisendo un po' di tutto, commentando anche la tua rassegna stampa e stavamo dicendo di come si passi direttore dall'emergenza all'altra. Assolutamente, siamo passati da una pandemia che ci ha insegnato a lavorare insieme e penso che questo insegnamento ci sia servito moltissimo anche nella vicenda che ci ha colpiti in questa settimana trascorsa. Le istituzioni veneziane hanno collaborato fin da subito e ritengo che tutti abbiamo fatto il nostro dovere e purtroppo le nostre iniziative sono servite a dare rilievo alle persone che oggi sono ancora ospitate presso l'ospedale, una grande soddisfazione per chi è stato già dimesso o che sarà dimesso nelle prossime ore, ma anche purtroppo per dare sollievo a quelle persone che hanno qui trovato la morte. Ecco, infatti si sta parlando naturalmente della strage del bus. Oggi, martedì 10 ottobre, è trascorsa una settimana da quando martedì scorso, 3 ottobre alle 19:38, cadde dal cavalcavia di Mestre, come è noto, l'autobus con la strage delle 21 vittime e 15 feriti. Oggi, martedì 10 ottobre, questa mattina dalle 8 sono state rimpatriate altre 8 salme, 8 vittime ucraine per l'ultimo addio in patria. Abbiamo visto come in questi giorni si è stata non soltanto la presenza proprio del direttore generale dell'ULSS 3 Serenissima di Edgardo Contato con quella del prefetto di Venezia Michele Di Bari nella vicinanza alle famiglie delle vittime, alle famiglie dei feriti, ma anche quella del comune e così anche dei vari rappresentanti degli enti consolari, delle ambasciate dei paesi di appartenenza delle vittime. Oggi c'è una novità dal punto di vista anche della procura, non dal punto di vista delle indagini, ma con un nuovo esposto presentato in procura a Venezia, un esposto contro ignoti presentato dall'associazione Vittime della Strada, secondo il quale, sebbene il bus avesse l'autorizzazione, quindi potesse transitare lungo quel cavalcavia, il guardrail non, secondo l'associazione Vittime della Strada, il guardrail non rispettava le normative vigenti e per questo, dice l'associazione Vittime delle Strade, la tutela della vita e della salute umana sulle strade è l'obiettivo di ogni regolamento. La valutazione di impatto sulla sicurezza stradale è uno strumento obbligatorio. Vedremo nel corso dei prossimi giorni, delle prossime ore, che esito avrà rispetto alle indagini anche questo esposto. Invece, direttore Contato, da un punto di vista non soltanto burocratico, nella gestione anche insomma, dei feriti, abbiamo visto come è stato molto veloce il lavoro di medici, volontari e sanitari, e che ci sia stata una grande sinergia tra le varie ULSS, aziende ospedaliere del Veneto. Sì, no, il discorso nostro è stato quello di dare immediatamente una risposta ai cittadini che purtroppo hanno vissuto questa terribile esperienza. Io volevo ringraziare tutti i miei collaboratori, tutto il personale medico, a partire dai medici e infermieri del 118 che sono intervenuti immediatamente, ma anche da tutto quello che è avvenuto da lì in poi. Volevo ringraziare anche la grande disponibilità dei colleghi della USL di Treviso, ringraziando il dottor Benazzi in prima persona per la sua disponibilità e il dottor Dalben come direttore dell'azienda ospedaliera universitaria di Padova, dove insieme abbiamo dato una dimostrazione, direi, di assoluta efficienza, ma anche di umanità, grande umanità nel saper cogliere e curare queste persone che stanno vivendo un momento veramente drammatico della loro vita.
Sì, un momento drammatico nella vita di tutti quanti noi e mi permetto di aggiungere, direttore Contato, perché questa esperienza ci ha profondamente toccati, considerato che è accaduto nel nostro territorio, è accaduto in una strada percorsa più o meno da tutti quanti noi nella quotidianità di vita e lavorativa, e mi ha particolarmente colpito a proposito della ULSS della Marca Trevigiana col dottor Benazzi, e il fatto che sia stato accettato e portato in corsia e in reparto proprio per dare sollievo ai 2 bimbi feriti, 2 bimbi tedeschi, 2 fratellini, il cagnolino. Sì, ma sono quei piccoli gesti che piccoli poi non sono, perché in un momento così terribile basta anche poco per aggrapparsi alla vita, e qui va dato merito anche alla sensibilità dei nostri infermieri che insieme al dramma hanno saputo cogliere questo aspetto e questo piccolo segno di luce proprio per la vita di chi in quel momento stava rischiando la vita. Dottor Contato, prima di salutarci un breve cenno sulla situazione dei feriti che sono gestiti qui nella ULSS di sua competenza. Direi che le cose vanno abbastanza bene. Noi abbiamo già dimesso uno dei nostri feriti, andremo alla dimissione di un altro nelle prossime ore. La condizione di chi è in terapia intensiva in alcune condizioni sta migliorando, tant'è che possono anche uscire da questo setting assistenziale. Le persone che rimangono qui a Mestre oggi ricoverate in terapia intensiva sono stazionari, quindi tutto lasciare che le cose possano ulteriormente migliorare. Grazie al direttore generale della ULSS 3 Serenissima, Edgardo Contato, che ci ha ospitati proprio nella sede di via Don Tosato, e da Mestre tutta la linea torna a studio. Grazie. Grazie Anna Maria, grazie al tuo ospite, un quadro della situazione, un aggiornamento importante e quindi siamo contenti di sapere che ha lasciato la terapia intensiva anche la giovane paziente francese di 21 anni ferita nell'incidente, ricoverata a Dolo, e quindi complessivamente i ricoverati in terapia intensiva sono scesi da 8 a 7, scende da 3 a 2 anche il numero dei feriti in condizioni giudicate critiche, perché una giovane è stata appunto è passata a una situazione da critica a stabile. A Padova la bimba ucraina di 4 anni e la donna spagnola di 52 anni sono ancora in situazioni critiche ma stabili, e gli altri pazienti invariati rispetto alle comunicazioni precedenti. Quindi praticamente dei 14 pazienti negli ospedali veneti, oltre ai 7 nei reparti di terapia intensiva, oltre a questi 7, 6 sono in chirurgia e 1 in pediatria, quindi insomma c'è un miglioramento e questo è importante. A proposito di questo, così chiudiamo il quadro sui feriti, c'è stato questo trasferimento a Padova della mamma della bimba di 4 anni che è ricoverata in terapia intensiva pediatrica. Imputati per la morte di Benedetta Ciprian, deceduta nel luglio del 2020 in un incidente stradale in via Camazzole tra Carmignano di Brenta e Fontaniva, ci sono 2 tecnici dell'Unione Comuni della Brenta e i 2 comuni soci, Carmignano di Brenta e Fontaniva. La giovane era morta dopo che il guardrail aveva infilzato l'abitacolo della sua auto mentre stava tornando a casa dopo una serata in compagnia delle amiche. I 2 tecnici, all'epoca incaricati dei lavori pubblici e della manutenzione e della supervisione dei lavori, e i comuni sono chiamati a rispondere in sede civile dell'incidente mortale. Sotto la lente di ingrandimento il guardrail di legno, interrotto proprio in quel punto e senza le necessarie protezioni e smussature che avrebbero impedito la perforazione della carrozzeria dell'auto e il conseguente decesso della ragazza, morta da appena 25 anni. La prossima udienza è stata fissata tra 11 mesi. Per la famiglia della giovane resta l'amarezza di dover affrontare anche i tempi lunghi della giustizia. E questo ovviamente non era un servizio sui feriti, ma sull'Unione del Brenta e su 2 comuni che sono andati a processo per la morte di Benedetta Ciprian, incidente stradale avvenuto a Carmignano nel luglio del 2020, e questi erano gli aggiornamenti che ci aveva
dato Valentina Visentin. Adesso andiamo allora a sentire l'intervista ad Alben, che è il direttore generale dell'azienda sanitaria di Padova, per capire qual è il punto della situazione sui pazienti ricoverati a Padova. In particolare abbiamo detto questo trasferimento della mamma che ha raggiunto, la mamma ucraina che ha raggiunto la bimba di 4 anni ricoverata in terapia intensiva pediatrica. L'abbiamo accolta questa mattina alle 9:30, è arrivata da Treviso, l'abbiamo naturalmente ricoverata e la stiamo seguendo. Ricoverata in chirurgia? Ricoverata in chirurgia, no, non ha visto la bambina, adesso vedremo insomma, no, perché nei percorsi clinici dell'una e dell'altra non è che coincidano proprio. È a Padova la donna ucraina di 33 anni dimessa dalla terapia intensiva del Cafoncello di Treviso e adesso ricoverata nell'ospedale che da martedì scorso lotta per salvare la vita alla figlia di 4 anni, seguita dagli operatori della terapia intensiva pediatrica. Mamma e figlia sono tornate sotto lo stesso tetto, lontane ma vicine, l'una inconsapevole per ora delle condizioni dell'altra, anche se la 33enne è cosciente e vigile in questo momento. Insieme per lottare perché la strada è ancora tutta in salita. Se la donna migliora restano gravissime le condizioni della bambina, così come quelle di una donna spagnola di 52 anni che ha il marito ricoverato a Treviso. Stabili ma in pericolo di vita, così i sanitari. Stabile e in fase di miglioramento, anche se resta in terapia intensiva, l'altra donna ricoverata a Padova, una giovane ucraina di 29 anni. Il giorno che passa è un giorno in più, che ci fa ben sperare, quindi direi che i quadri clinici stanno lievemente migliorando, pur nella loro gravità. Quando parliamo di ustioni, quando parliamo appunto di traumi, c'è, come dire, la cura immediata che, come dire, stabilizza quelli che sono i parametri vitali e cerca di mantenerli nei giorni successivi, ma poi ci sono appunto gli esiti del trauma che è stato subito da quella persona, gli esiti di quelle ustioni che quella persona ha subito. Eccoci qui, tornati in studio, 12:46. Abbiamo ancora notizie di cronaca che ci aspettano e poi quella pagina sul Vajont che vorrei assolutamente aprire con voi. Lo facciamo tra un attimo. Eccoci tornati a Focus TG fino alle 13:30 in compagnia nostra e vostra, insomma staremo insieme come ogni giorno. Abbiamo parlato della tragica vicenda dell'autobus di Mestre, un po' di testimonianze su quello che sta accadendo in Israele, dove ci sono molti veneti bloccati, possiamo dire, lì, che in queste ore sperano di rientrare grazie ad alcuni aerei dell'aeronautica militare che stanno per andarli a prelevare, ma è molto pericoloso l'utilizzo degli aeroporti, molte compagnie infatti hanno cancellato i loro voli. Tra un po' torniamo sul Vajont per ripercorrere quello che è successo ieri. Prima però la cronaca ci porta a Chiarano, quindi in provincia di Treviso, per un incidente sul lavoro che è avvenuto ieri. A perdere la vita un 60enne scivolato mentre lavorava vicino alla vasca di raccolta dei liquami. Non si esclude un malore. Il figlio maggiore dice erano gesti che faceva ogni giorno, non sappiamo come possa essere accaduto. Nei momenti di difficoltà economica che ha attraversato l'azienda, mio papà rimaneva senza cena per far mangiare noi 3 fratelli. È un ricordo commosso quello di Eric, figlio di Geremia Salotto, 60 anni, che ha perso la vita a Chiarano dopo essere caduto nella vasca dei liquami. Aveva appena finito di pulire la stalla, un gesto usuale che da anni lo accompagnava ogni giorno. Non riusciamo a capire come possa essere successo, le parole del figlio. Il viavai di amici e parenti nella casa e azienda familiare di produzione di latte dopo la tragedia è stato continuo. Un uomo dedito al lavoro, Geremia, che aveva preso in mano, insieme al fratello Valentino, l'azienda agricola di via Borotta, messa in piedi dal padre. Era l'ora di pranzo quando la moglie Angela, nel vedere che il marito non rincasava, ha provato a raggiungerlo al telefono senza ottenere risposta. Arrivato a casa dal lavoro, il figlio maggiore ha pensato subito all'eventualità peggiore, lui a trovare il corpo del padre. Inutile la chiamata ai soccorsi, che non hanno potuto che constatarne il decesso.
Sul posto sono intervenuti anche i carabinieri e lo Spisal. Al momento non è escluso che il sessantenne possa essere stato colto da un malore. Geremia lascia 3 figli di 22, 24 e 26 anni e la moglie Angela. In questo momento l'unico lavoro che voglio portare avanti è quello di mio papà, l'impegno del figlio maggiore Eric. Adesso il servizio di Tiziana Bolognani sul Vajont, un po' per ripercorrere quello che è accaduto, per non dimenticare, insomma per capire cos'è successo ieri, che era il giorno in cui ricorrevano i 60 anni dalla tragedia. Sul Vajont nessun libro di storia, nessuno studio, nessuna ricerca può scrivere la parola fine. La ricostruzione di quel drammatico evento che cancellò dalla faccia della terra 1910 innocenti continua ad essere oggetto di approfondimenti, soprattutto negli ultimi anni. Quell'immensa frana ha segnato una cesura temporale. La storia di queste comunità si fermò, ripartì prima di cadere in un grave e intollerabile silenzio rotto solo dai sopravvissuti, testimoni della memoria, ha detto il presidente della Regione Autonoma Friuli Venezia Giulia, Massimiliano Fedriga. E da quello ormai lontano, 1963, non si è più smesso di studiare e approfondire quanto accaduto nell'Alta Valcellina e nella vicina Valle del Piave. Agire per coltivare la memoria e trarre da essa insegnamento, ha detto il presidente della Regione Veneto Luca Zaia. Tuttavia, nei territori a cavallo fra Belluno e Trento, nella Valle del Vanoi, c'è preoccupazione per il progetto di costruzione di una diga sulla carta in un territorio potenzialmente pericoloso quanto quello del Vajont. Non c'è nessuna posizione fondamentalista, cercheremo di capire quali saranno i termini. Non me la sono inventata io questa operazione, è una delle tante ereditate, cercheremo di capirlo fino in fondo. Certo è che abbiamo un memoriale che è questo, che ci dice che comunque non bisogna fare nulla con superficialità, tutto qua. E non bisogna scherzare col fuoco soprattutto. Ma neanche con l'acqua. Si vedrà se il Vajont per davvero ha insegnato qualcosa. Non possiamo dire sempre dobbiamo fare prevenzione, dobbiamo stare attenti, guardare i segnali della natura, cercare di portare avanti dei comportamenti che non mettano il profitto davanti all'uomo. Ecco, allora penso che sia arrivato il momento anche di scegliere, di decidere con forza le cose che si possono fare e le cose che non si devono fare. Tra le cose che si devono fare, la prima è quella che riguarda ognuno di noi, allenare e alimentare il pensiero critico, seguendo l'esempio di Tina Merlin, la giornalista che per prima denunciò con i suoi articoli per l'Unità la catastrofe che si stava costruendo. A lei l'intitolazione del premio voluto da FNSI e Sindacato Giornalisti Veneto. Per restituire dignità a tutti coloro che lavorano quotidianamente e cercano appunto di dare concretezza all'articolo 21 della Costituzione che sancisce il diritto-dovere di informare. E c'era Sergio Mattarella ieri sul Vajont, nella zona della diga, poi anche il suo discorso molto applaudito, ed è stata la prima volta di un presidente che ha presenziato in veste ufficiale in terra friulana, perché sappiamo che è tutto al confine quello che è avvenuto, quello che viene ricordato, insomma è un territorio al confine tra Veneto e Friuli Venezia Giulia, tra i comuni di Longarone e poi vicino alla diga Erto e Casso. Vediamo cosa è successo ieri dal punto di vista del presidente Mattarella. Riflettiamo, la frana, la sparizione nel nulla di un ambiente, di un territorio, di tante persone, la cancellazione della vita, sono tormenti che tuttora, 60 anni dopo, turbano e interrogano le coscienze. Va diritto al punto Sergio Mattarella oggi al cimitero monumentale delle vittime del Vajont e alla diga per la commemorazione istituzionale dell'Olocausto che si compì la notte del 9 ottobre di 60 anni fa. La prima volta di un Presidente della Repubblica nel territorio di Erto Casso, dove nel 1957 iniziò la costruzione della diga voluta nel posto sbagliato per meri interessi economici. Il Capo dello Stato è visibilmente commosso. Prima di accedere alla tensostruttura dove sono assiepate le massime cariche istituzionali, viene accompagnato sul coronamento della diga, lo sguardo nel canyon del Vajont, in fondo Longarone. La tragedia che qui si è consumata reca il peso di gravi responsabilità umane, di scelte che venivano denunziate da parte di persone attente anche prima che avvenisse il disastro. Assicurare una cornice di sicurezza alla nostra comunità
significa sapere apprendere la lezione dei fatti e saper fare passi avanti. L'uomo fa parte della natura ma non deve diventarne nemico. Non si tratta di un tema di esclusivo carattere ecologico, afferma Mattarella citando l'esortazione di pochi giorni fa di Papa Francesco. Si tratta di porre attenzione e saper governare con lungimiranza gli squilibri che interpellano, mettendo in discussione l'umanità e i suoi destini. Infine, l'impegno della memoria, il compito della Repubblica irrinunziabile che i cittadini delle terre piegate dal disastro di 60 anni fa continuano a coltivare. La richiesta di Mattarella sottolineata da 3 applausi scroscianti. Ritengo che sia non soltanto opportuno, ma doveroso che la documentazione del processo, celebrato a suo tempo sulle responsabilità, rimanga in questo territorio. Quella documentazione era stata necessariamente raccolta nei luoghi del giudizio penale, perché aveva allora una finalità giudiziaria. Conclusi da tanti anni i processi, oggi riveste una finalità di memoria. Appunto per questo è stata inserita dall'UNESCO nel suo registro della memoria. E quel che attiene alla memoria deve essere conservato vicino a dove la tragedia si è consumata. Per rendere onore alle vittime del Vajont e per riceverne un ammonimento per evitare altre tragedie. E siamo ancora su Mattarella, perché prima della visita alla diga il Presidente si era recato al cimitero monumentale di Fortogna, accolto dai superstiti, dai soccorritori del tempo, tanti anche i bambini presenti. Prima la deposizione della corona d'alloro, poi l'incedere silenzioso tra le lapidi bianche. È una presenza densa di significato quella del Presidente della Repubblica Sergio Mattarella, accolto al cimitero di Fortogna da superstiti, familiari, soccorritori. Grazie veramente di cuore per essere tornato in questo luogo dove il Vajont ci offre silenziosamente il più grande invito a fare memoria e insieme la più grande lezione di quello che lei pochi giorni fa ha definito terribile e indimenticabile. Una lezione che deve vedere in prima fila le nuove generazioni, le stesse che hanno intonato al capo dello Stato i canti della memoria. Qui riposano le anime di 1910 persone, tra queste anche moltissimi bambini, i cui nomi sono stati alzati verso il cielo poco fa dai loro coetanei delle nostre scuole. E da Fortogna guarda al futuro anche il Presidente della Camera, Lorenzo Fontana. Il messaggio è che bisogna sempre rispettare il territorio, le comunità locali, ricordarsi sempre che sia importante creare le opere, però bisogna sempre farlo nel rispetto totale del territorio. E forse finalmente si sentono ascoltati i superstiti, nei loro occhi l'orrore in 60 anni non se n'è mai andato. Sono riuscito a vedere solo mio padre, che ha fatto un volo di circa 2 chilometri a Castellavazzo, e tutto il resto, tutti i restanti familiari sono stato 28 giorni sopra le macerie, ma non ho visto più nessuno e non ho riconosciuto più nessuno. Ecco, e oggi il fatto che ci sia Mattarella, il capo dello Stato, ha un significato per lei? Sì, mi fa proprio un grande piacere averlo qua. È tutto molto emozionanti anche ovviamente le voci dei sopravvissuti e dei soccorritori, perché dopo 60 anni il dolore è ancora vivo, non possiamo dimenticare, dicono. Ho visto l'onda arrivare, perché ero in finestra che guardavo, ho visto l'onda arrivare, ho visto l'acqua alzarsi, nel mio paese l'acqua era 2 metri, oltre i 2 metri,
e ho sentito gli amici che le ultime case che gridavano aiuto, dopo il silenzio la casa non c'era più. I bambini di 60 anni fa oggi sono donne e uomini sopravvissuti, soprattutto al dolore. È stato veramente brutto perché trovarmi là ragazzo e vedere tutte quelle cose che non si dovevano vedere. Luciana Celso quella sera si trovava a Conegliano, dove si era appena trasferita dopo il matrimonio. A Longarone perse tutta la famiglia, compreso il fratello Guglielmo, all'epoca sindaco della cittadina. È stato duro, toccante tanto, che ha segnato la vita. Lei ha perso suo fratello e altri familiari? Papà, la mamma, mia cognata con un bambino di 1 anno e mezzo, aspettava il secondo bambino. E io sono rimasta sola, non ho nessun parente, avevo solo loro. Guerino Dolce arriva invece da Mel. Sul Vajont ha perso il Papa Guido, era operaio in diga per conto della ditta Monti. Lui lavora il martedì pomeriggio, il mercoledì tutto il giorno, il giovedì mattina mia mamma mi fa: Rino, guarda che è scoppiata la diga. E ho detto bene, perché papà è di sopra, io mio padre non l'ho più visto. E poi ci sono i soccorritori, una generazione di ventenni, quasi tutti alpini, militari di leva a Belluno. Ci trovavamo davanti a quella situazione orribile. Il primo che ci ha colpito è il cimitero di Longarone e le rotaie del treno. E lì ci ha messo lì a tirare sui morti, è una cosa da non dimenticare. Non potremo mai dimenticare. Avevano bisogno di uomini e siamo corsi qua a trovare qualche anima viva. Lei con questa piccozza si è dato da fare. Per quanti giorni ha operato? Per 8 giorni e dopo non ce la facevo più. Siamo arrivati al mattino a -1/4, 5 mesi penso. Verso le 6 -1/4 ho cominciato a schiarire perché c'era una leggera nebbia e un silenzio di tomba. 40 giorni ho fatto anch'io qua, dietro morti, e dopo un 15-20 giorni c'erano delle pozzanghere di acqua che si asciugava e vedevi che avanzava su un gomito oppure un ginocchio, e ora andavamo là a prendere, tiriamo fuori da accatastare i morti così, insomma. I morti scavavamo e i morti in letto, marito e moglie. Io ho visto quelli che erano in letto, nessuno era scomposto, erano neanche accorti, cioè non erano terrorizzati, praticamente erano là, sembrava che stessero dormendo. E abbiamo così ripercorso quello che è accaduto ieri sul Vajont con questa serie di servizi. Ringrazio tutti i nostri colleghi che ieri hanno lavorato molto, ma credo anche con tante emozioni positive nel senso che è stato un ricordo molto commosso e pieno di sentimento. L'altro tema del giorno, abbiamo già affrontato questa vicenda di Israele, della guerra che c'è alle porte di Gaza. Abbiamo raccontato di alcune testimonianze di chi sta cercando di rientrare o di chi non è intenzionato a rientrare ma comunque ha paura. Intanto dalla Giordania sono partiti un gruppo di pellegrini, 35 pellegrini trevigiani che sono arrivati poi ieri a Tessera, sono sfuggiti all'attacco di Hamas. Stiamo bene, ma non dimenticheremo il suono delle sirene, il servizio di Francesca Bozza. Siamo arrivati, tutto bene, vero? Eccoli, finalmente sorridenti e in salvo, i 35 pellegrini di Oderzo e Serraglia della Battaglia in pullman di rientro nella Marca. Sono partiti stanotte dalla Giordania e dopo uno scalo a Vienna l'arrivo all'aeroporto Marco Polo di Venezia. Sabato, quando è iniziato l'attacco di Hamas in Israele, si trovavano alla spianata del Tempio. Il suono delle sirene, la corsa nei tunnel, istanti indelebili, difficili da dimenticare. È stato quello quando eravamo nella piazza che ha cominciato a suonare le sirene e
e sai, siamo abituati sempre a sentirlo, ripeto, in televisione, invece sentirlo in maniera forte sulle tue orecchie, ti entra nel cuore, ti entra nel cervello, vedi la faccia di chi ti è vicino e che si preoccupa e che non riesce a capire cosa sta succedendo, vedi la gente che corre, e quello è un momento in cui, diciamo, alla fine ti rendi conto veramente del fatto e del pericolo che si sta correndo. Un po' di paura sicuramente c'è stata a sentire le sirene e i boati, ci siamo protetti sotto i bunker, siamo ritornati all'interno perché è suonata nuovamente la sirena. Simone, come tutti gli altri fedeli, ringrazia Don Mirko e le guide italiana e israeliana che sono riusciti a mantenere la calma e a tranquillizzarli. Abbiamo avuto delle guide, specialmente quella locale, oltre a Don Mirko e a Nadia, molto valide, che sono riuscite a mantenere la calma. Dopo essere rientrati a Betlemme su indicazioni giunte dall'Italia, il gruppo si è spostato in Giordania. Abbiamo aggirato l'ostacolo Tel Aviv, dove i voli erano stati, tutti i voli tranne quelli locali, quelli delle linee israeliane, erano stati annullati, e abbiamo trovato la soluzione di partire dalla Giordania. È stato organizzato questo trasferimento in pullman, un po' rocambolesco perché a tempi lunghi per il passaggio della frontiera eccetera, ma insomma siamo arrivati in Giordania, ad Amman. Solo una volta rientrati in Italia hanno capito la gravità della situazione in Israele. Adesso mi rendo conto, vedo i telegiornali, l'apprensione dell'Italia nei nostri confronti. Noi a Betlemme eravamo tranquilli, ripeto, il problema è stato il sabato mattina alla spianata del Tempio, dove io non avevo mai sentito le sirene da guerra e alzando gli occhi ho visto anche il segno dei razzi e della contraerea israeliana. E sempre su Israele vi mostro la prima pagina, o meglio l'apertura online del Corriere della Sera, che sceglie questo come tema e dice ovviamente tema in aggiornamento, perché questa è una sorta di diretta testuale del Corriere: Israele, trovati i corpi di 1500 miliziani. Khamenei, leader dell'Iran, baciamo le mani di chi ha pianificato l'attacco. Meloni alla sinagoga di Roma, gli italiani rientrati, quei 90 secondi per andare nel rifugio, quindi varie sfaccettature di quello che è accaduto, che sta accadendo in Israele. Andiamo a Bassano adesso, vicenda locale, ma non proprio così locale, perché ha dei risvolti sull'occupazione e anche al di là dei confini di Bassano. C'è stato un tavolo in comune sul futuro occupazionale di Baxi, che è l'azienda in questione che insomma si dovrebbe allargare, e c'è molto fermento politico e anche dell'opinione pubblica su questo. Salvi il verde e il lavoro. Cioè, nel senso, bisogna salvare il verde che è quello del quartiere in cui si dovrebbe allargare l'azienda, e il lavoro, una battaglia di cittadini ma anche di Rete Veneta, che è stata vinta. Sentiamo perché. È emersa una buona opportunità di confrontarsi e di presentare lo stato delle cose di dove siamo oggi. Chiaro che da parte di Baxi noi abbiamo presentato la nostra posizione, abbiamo informato la parte sindacale, la parte politica, che ad oggi il progetto iniziale, così come era stato progettato inizialmente, che prevedeva la fruizione dell'intera area di Pengo, non è più possibile, per cui noi ci stiamo adoperando per altre soluzioni. La questione occupazionale, a questo punto Bassano resta comunque una sede cruciale, importante per la casa madre? Ma Bassano è uno dei plenti più importanti, se non il più importante all'interno del gruppo. È chiaro che la situazione occupazionale è la cosa più importante per noi. La Baxi SpA sta operando con un numero di dipendenti che di fatto è inferiore rispetto all'anno scorso, perché il mercato ovviamente è un po' in recessione. Oggi stiamo monitorando la situazione, non c'è certezza ad oggi di come evolverà le nostre direttive europee a livello di caldaio, pompe calore, né sui tempi né ovviamente nei modi. È chiaro che ci sarà, ovviamente il futuro è segnato, quindi il futuro è segnato verso le pompe di calore. Chiaro che essere pronti in qualche modo ci dà la garanzia che la Baxi ha un futuro garantito. Non essere pronti ovviamente ci mette in una situazione di incertezza. Noi ci stiamo adoperando comunque per essere comunque pronti a predisporre un piano che possa essere approvato dal gruppo. Ecco, questa era la voce di Luigi Bianchin, il direttore operations di Baxi,
E adesso sentiamo perché, dopo aver ascoltato questo commento, perché la vicenda è così importante, perché insomma anche Rete Veneta ha avuto un ruolo. San Lazzaro è sicuramente salva. Alla mia domanda specifica ai dirigenti di Baxi se fosse necessario o meno consumare suolo e utilizzare l'urbanistica di Bassano per le esigenze produttive di Baxi, la risposta è stata chiara e netta: no. Un risultato che merita di essere rimarcato. L'area di San Lazzaro è salva. Niente cemento, niente capannoni come volevano i cittadini, come chiedevamo noi di Rete Veneta, al fianco della gente anche stavolta. E stasera il tramonto in via Rambolina e Riva Bianca sarà ancora più bello perché illumina un presente che sa di futuro. E a proposito di futuro, il tavolo riunitosi oggi con i vertici di Baxi, l'amministrazione, le minoranze, le sigle sindacali, ha delineato appunto anche il futuro occupazionale dell'azienda. Un tavolo ovale che però è servito per chiudere un cerchio, anzi due. E già, perché se il tema San Lazzaro era importante, anche quello del futuro dei lavoratori Baxi lo era altrettanto. Rispetto al voto di luglio cambiano ovviamente gli scenari per Baxi e a questo punto la partita diventa più una trattativa tra privati dove non è previsto un voto in Consiglio Comunale. Tradotto, la linea tenuta dall'amministrazione è cambiata. Determinante in tal senso la mobilitazione di cittadini e opinione pubblica che noi di Rete Veneta abbiamo raccontato fin dall'inizio in una battaglia per cambiare le cose che le ha fatte cambiare. Adesso la situazione è questa: Baxi rinuncia al progetto di 30.000 metri quadrati nell'area ex Yar e si concentrerà a imbastire col privato trattative per un progetto basato su esigenze di spazio ridotte. Rimane obiettivo di Baxi garantirsi ulteriori investimenti sempre verso l'elettrico, con Bassano centro cruciale e strategico del presente e del futuro. I rischi sul versante occupazionale nel medio periodo non sussistono, ma se la strada tracciata oggi è quella di salvare verde e lavoro, va precisato che alcune valutazioni dipenderanno da dinamiche ancora non del tutto definite. Il che vuol dire che la via è tracciata, adesso bisogna percorrerla e la percorreremo assieme, noi con voi e voi con noi, come sempre. Grazie ad Alex Giuliano che ha fatto un chiaro punto della situazione, tracciando appunto anche il ruolo della nostra emittente. Ci fermiamo per un attimo, poi torniamo alle notizie che arrivano dal nostro nord-est. Eccoci tornati in studio, mi giravo per guardare l'ora, sono le 13:16, quindi ancora circa un quarto d'ora da trascorrere insieme. Andiamo a Padova adesso perché c'è questa vicenda dei multati dall'autovelox di Cadoneghe che sono andati sotto la sede, davanti alla sede della provincia di Padova. Il presidente della provincia e il sindaco di Padova, Sergio Giordani, per chiedere insomma anche un suo interessamento su questa vicenda. Sentiamo com'è andata. C'è un problema sotto l'aspetto economico: se uno ha preso 2, 3, 6, 7 multe comincia a diventare 30, 40, 20. Qualcuno ha sbagliato, non sa, ovviamente non entro in merito qui perché non lo so. La magistratura appunto la magistratura deve finire, però la provincia tanto io ascolto volentieri, nel senso mi informo. No, però non c'è nessuna competenza. La protesta dei multati di Cadoneghe arriva sotto la provincia di Padova. Nuovo sit-in di protesta per essere ascoltati dalle istituzioni. Ad ascoltarli questa volta il presidente della provincia e sindaco di Padova, Sergio Giordani. In una cinquantina hanno dialogato con il primo cittadino padovano, che è rimasto molto sorpreso dalla quantità di multe elevate. Di luglio sono arrivate 24.000 multe. Quindi giorno e notte, giorno e notte. Ne sono arrivate altre 6. I multati hanno raccontato le loro storie, soddisfatti finalmente di essere stati ascoltati. Sono soddisfatta, finalmente un politico che
ci dà ascolto. Dopo tanti silenzi in questi 2 mesi, qualcuno almeno ci ha ascoltato. Comunque qualcuno ci ha ascoltato, diciamo, che è bella cosa. Nel muro totale qualcuno che ascolta va bene. Sono soddisfatto di questo incontro, se non altro abbiamo trovato una persona che ascolta i problemi dei cittadini. Noi chiediamo, per tutte le cose che abbiamo appena detto, raccontato, è scritta in questo documento, l'annullamento in autotutela. Quindi il comune di Cadone che può procedere in autotutela, adesso c'è anche il comandante, quindi lo può fare, di tutte le sanzioni, di tutte le migliaia di sanzioni e per chi ha già pagato, e sono tanti, e siamo tanti che abbiamo pagato le prime perché siamo dei bravi cittadini e non dei killer della strada, ok? E per chi ha già pagato il rimborso di quello che abbiamo indebitamente versato nelle casse del comune di Cadone. Giordani ha ribadito che non potrà intervenire direttamente, puntualizzando che la competenza di quella strada è comunale. La provincia non c'entra, è una strada comunale questa, per cui la provincia non c'entra niente. Oltre 10.000 abitanti passa al comune, per cui non c'entra niente la provincia. Io posso ascoltarvi, dire quello che abbiamo fatto a Padova, ma non lo leggo i giornali anch'io. Non ho nessuna competenza per essere. Chiaro quello che ha detto il Presidente della provincia Giordani, è anche vero che effettivamente sì, sale il numero di cittadini che hanno fatto ricorso, mi pare che siano arrivati a circa 500. Vi segnalo anche questo pezzo del Corriere del Veneto sull'edizione online che parla proprio di questo argomento, anche se non del autovelox di Cadone, che scusate, colpa mia che mi sono mosso, ma dice che il sindaco di Solesino ha tolto il semaforo che aveva il T-Red, quindi una sorta di autovelox collegato al semaforo, non le multe per far cassa, quindi una scelta controcorrente proprio in queste ore da parte del sindaco di Solesino. Le famiglie vanno aiutate, non penalizzate. Adesso andiamo in ospedale a Padova per una nuova terapia che dà una speranza a 20 bambini affetti da paresi cerebrale infantile dalla nascita, inseriti in un progetto che si chiama Brain Up, un progetto dell'azienda ospedaliera di Padova, e che potranno sperimentare un metodo di recupero motorio sensoriale gratuitamente. Con il fratello Davide ha dato vita alla Fondazione Giovani Leoni, ma Cristian Barzazzi, avvocato veneziano, non sapeva che tra i Giovani Leoni ci sarebbe stato anche il figlio Riccardo. Nato con una grave forma di paresi cerebrale infantile, con il sostegno e l'affetto della famiglia e della Fondazione, Riccardo in 9 anni ha fatto passi da gigante grazie all'applicazione del metodo Feldenkrais, che adesso il Veneto, prima regione al mondo, mette a disposizione di 20 bambini inseriti nel progetto Brain Up, curato dall'unità operativa complessa di riabilitazione dell'azienda ospedale Università di Padova. Essendo la prima volta che si sperimenta da un punto di vista anche scientifico questo metodo, l'auspicio mio e spero anche dei promotori sia quello di ottenere dei risultati positivi, anzi veramente anche da quanto avete l'esperienza vissuta dei genitori ci fa sperare di ottenere risultati che possono essere un qualcosa in più rispetto a tutto quello che già di positivo si sta facendo. È un movimento dolce a permettere al cervello di questi bambini di sviluppare nuove connessioni sinaptiche che portano a movimenti come sorreggere il capo, prendere gli oggetti, muovere alcuni passi. Fondamentale partire il prima possibile. Su questo da anni si batte la Fondazione Giovani Leoni, che con la Regione Veneto sostiene il progetto. Ma come fare per avere informazioni? Di sicuro la Federazione Internazionale Insegnanti Feldenkrais, banalmente andando su Google, perché in realtà ce ne sono molti in Italia e quindi è probabile che ne trovi qualcuno vicino dove abita e quindi può chiedere se inizia a lavorare con il suo bimbo. La speranza non va mai persa. Assolutamente no, mai. Bisogna sempre sognare. Torniamo a Bassano per parlare del Tribunale della Pedemontana. Sapete che Vicenza spinge per non riaprire il Tribunale della Pedemontana, mentre il bassanese compatto se la prende un po' con questa intrusione, come viene definita, di Vicenza. La distanza tra Vicenza e Bassano aumenta e va ben oltre i 50 km di strada che li separano.
Il solco, sempre più profondo tra le due città, è stato scavato da alcuni avvocati e politici iberici nell'ottica della riapertura del Tribunale della Pedemontana. Da Vicenza insistono per il no, ma la Pedemontana è compatta al di là di colori e ideologie. Il Palazzo di Giustizia di via Marinali sa da fare, anzi sa da riaprire. A chiederlo è un intero territorio che comprende 3 province, Vicenza, Treviso e Padova. Lo chiedono i cittadini, lo chiedono le categorie, lo chiede, come detto, una comunità intera e lo chiedono a gran voce anche i sindaci del territorio. Il Tribunale di Bassano del Grappa e della Pedemontana del Grappa è un tribunale fondamentale per la nostra area. Sabato mattina c'è stata una premiazione di Confartigianato nella quale si è rimarcato il peso della burocrazia. Tra il peso della burocrazia c'è anche l'assenza di risposte certe da parte della giustizia. Quindi avere istituzioni ed enti molto vicini al territorio permette anche di averli sotto controllo. Il fatto che Vicenza, con i suoi rappresentanti politici che si sono espressi in modo negativo rispetto al Tribunale di Bassano del Grappa, è una cosa che ritengo, non dico scandalosa, ma la dico oltre il tempo massimo. Vicenza ha perso le sue occasioni, i parlamentari di Vicenza poi vengono qua a cercare voti, di conseguenza è opportuno che sentano meglio il territorio, si confrontino meglio con le associazioni di categoria e con tutti i rappresentanti del territorio. Qui abbiamo bisogno del Tribunale e tutti i cittadini, anche coloro che non sentono il tema vicino, devono poterlo percepire come un tema da portare avanti. È una di quelle cose fondamentali che qualifica un territorio. Molto chiara la posizione di Bassano su questa vicenda, direi. Adesso andiamo a Trieste, quindi ci sconfiniamo in pratica in Friuli Venezia Giulia, perché è stata rinviata al prossimo 18 marzo l'udienza Una Bomber, una richiesta che è arrivata dagli stessi periti della Procura. Un rinvio è stato disposto dal giudice su richiesta dei periti d'ufficio, perché sono loro che non sono stati in grado di apprestare fino ad oggi i risultati delle indagini peritali che erano state disposte. Noi ci rimettiamo, siamo al massimo della disponibilità nei confronti di tutte le parti, abbiamo interesse all'accertamento della verità e questo è l'unico obiettivo. Udienza Una Bomber rinviata al prossimo 18 marzo. Davanti al giudice per le indagini preliminari Luigi De Notti, periti della procura incaricati di sottoporre a test del DNA i 10 reperti conservati per anni, hanno chiesto più tempo per portare a termine le verifiche. L'inchiesta, che vede indagate 11 persone, è volta a far luce sulle esplosioni avvenute nel nord-est tra il 1994 e il 2007, vede prolungare ancora di più i tempi. Appuntamento fra 6 mesi, quando si tornerà davanti al GIP. I periti di parte hanno diritto di avere tutto il materiale che hanno i periti d'ufficio per poter svolgere il loro lavoro. In realtà tutto questo non è nel caso specifico consentito così come noi vorremmo fosse consentito, quindi ci sono alcune problematiche sulle quali ci soffermeremo a tempo debito se sarà necessario. In realtà la decisione del rinvio dell'udienza di oggi era nell'aria, infatti lo scorso aprile all'apertura dei plichi che conservavano il materiale da analizzare erano emersi oggetti diversi da quelli attesi, anche se considerati molto interessanti secondo gli stessi periti, quindi si era aperta l'ipotesi di un ampliamento a un numero più alto di reperti. L'avvocato Panizza ha avanzato un'istanza affinché sia concesso ai periti di parte analogo tempo dopo il deposito della perizia per fare gli accertamenti. Noi ci siamo associati, io sostituivo oggi anche l'avvocato Daros, anche a fronte della difficoltà che hanno i periti di parte a partecipare alle operazioni peritali che vengono annunciate con 4-5 giorni di anticipo, e questo si capisce che quando un perito ha un'attività professionale molto intensa spesso non riesce a organizzarsi per essere a Parma, peraltro, dove si tengono le operazioni, per cui speriamo che anche ai periti di parte venga dato analogo tempo per fare gli accertamenti. Ora parliamo di Don Marino Ruggero, il prete padovano che era finito al centro di uno scandalo per una presunta relazione con una parrocchiana quando era sacerdote a San Lorenzo di Albignasico, che torna a dire messa. Don Marino Ruggero è stato ufficialmente accolto dalla parrocchia di Arteselle a Solesino, dove domenica ha celebrato la messa.
Don Marino era salito alla ribalta della cronaca nel gennaio del 2020, quando era stato invitato dalla diocesi ad affrontare un periodo di rivisitazione spirituale in seguito ad una presunta relazione sentimentale con una parrocchiana quando era sacerdote ad Albignasego. Dopo gli anni di silenzio in cui ha affrontato un percorso personale di riflessione, da febbraio Don Marino è arrivato a Solesino, nella parrocchia di Arteselle, di cui è diventato parroco proprio nei giorni scorsi. L'annuncio è stato fatto dal sindaco del piccolo comune della Bassa, Elvi Bentani, che ha mandato un messaggio di benvenuto a Don Marino. La nostra parrocchia oggi è in festa per l'arrivo del nuovo parroco e proprio a lei, Don Marino, va il nostro più grande grazie per aver accettato l'invito del vescovo a divenire la nuova guida spirituale della parrocchia di Arteselle, ha scritto Bentani. Adesso andiamo a Bassano perché domenica 15 ottobre, la città ospiterà l'arrivo della gara ciclistica internazionale Veneto Classic 2023, previste modifiche al traffico. Bassano del Grappa si trasforma in un vero e proprio traguardo. Domenica 15 ottobre ospiterà l'arrivo della gara ciclistica internazionale Veneto Classic, ormai alla sua terza edizione. Quest'anno si partirà da Melle, nel Bellunese, proseguendo in direzione Feltre, costeggiando la sponda destra del fiume Piave e poi rotta su Bassano del Grappa, passando anche dalla città del Canova, Possagno e Romano de Zelino. Immancabile tappa Marostica, dove la corsa comincerà a farsi più frizzante, con il primo circuito della Rosina lungo 12,6 km e che andrà ripetuto ben 4 volte. Saranno poi bassanesi gli ultimi chilometri all'arrivo e dalle 13 alle 16 la viabilità in città verrà modificata in base al percorso della gara. I ciclisti per gli ultimi 10 km della corsa infatti entreranno in città da Contrasso Arda per poi percorrere Contra San Giorgio e Viale Diaz. Superato il Ponte Nuovo, virata secca al piazzale Cadorna verso via Porto di Brenta, ultimo sforzo in via Portici Lunghi per poi raggiungere il traguardo in Piazza Libertà. E dunque appuntamento da non perdere domenica a Bassano, sono le 13:30 in punto e quindi finisce qui Focus TG. Vi ringrazio per averci seguito, vi lascio a tutti i nostri programmi del pomeriggio fino ai telegiornali di questa sera. Grazie, buona giornata.